Ci siamo conosciuti 20 anni fa. Eravamo quasi bambini quando ci siamo presi la mano la prima volta. E oggi, uomini consapevoli, andiamo verso la più grande promessa. Come ricordo quel nostro primo giorno. Tu sembravi appena uscito dalla copertina di Vogue. E io invece, un buffo elfo spuntato fuori dai boschi villesi. Io cammino nel giardino della nostra vita con sicurezza perché il cielo sereno, che ha il colore dei tuoi occhioni azzurri, quello che mi colpirono in fiera a Milano nel nostro primo incontro. Cercavo il bello quel giorno, come sempre, tra oggettistica e creatività. Ma sono stato folgorato da altro. Da un'anima bella e gentile, da un ragazzo elegante e raffinato, da una persona seria e professionale, dalla sostanza di una persona profonda e vera, ma anche buffa e piena di grandi idee. Ti prometto che non raddrizzerò mai i calzini dopo essermeli tolti e non ti darò mai ragione quando non ce l'hai, ma sarò anche quel topo che metterà ogni inverno il solito tutone in paglia infeltrito che tu cerchi sempre di sostituirmi ogni anno. Quel topo che ti difenderà dalle ingiustizie e combatterà con te per i tuoi principi. Quel topo che saprà piangere con te nei tempi bui, ma anche gioire per i tuoi successi. Quel topo che ti darà semplicemente la certezza di esserci. Prendi questa rosa. Se mi vuoi dire di sì. Come quel 18 febbraio 2002, quando tu mi hai chiesto, e allora? E quindi? E allora? Ti amerò per sempre. Oggi, Daniel Benincchiodo, ti sposo. Dreams come true. By the motion.